Coraggiosi mille, amici ed eroi mai abbracciati, mai veduti in questo secolo, a voi che giaccete in questo solitario campo, oggi son salito col mio corpo quassù, qui, in questo verde luogo a Staglieno, dove in eterno coriccate nel silenzio, nessun vi scorge se non il mare, se non il notturno grillo e la cicale estiva, confortati dalla mia patriottica poesia. Voi, padri e nonni miei, siete nel mio italico cuore dalle vostre vive voci, lontanissimo. O Garibaldini, o combattenti, o servitori della nostra libertà, Nino che vi condusse è qui, non molto distante, in questo sacro suolo, e Garibaldi a Capriera, dove fui fanciullo a pregare sulla sua perenne dimora. Come oggi, mentre carezzo le vostre croci. Sonnano le trombe, muove la bandiera, che or si piega per onorarvi, o grandi. E Dio, che miro il vostro riposo, applaude e canto i vostri ideali e le vostre gesta per i posteri che verranno. E viva la patria, e viva l'Italia, per noi inconsapevoli figli del futuro, liberi italiani, grazie a voi, in un tutt'uno tra mari e terre patrie, tra corresponsioni di anime vive, e non più.